Può un'opera teatrale mostrarci la vera natura dell'amore? L'amore come non si è mai visto a teatro! Will Shakespeare! Shakespeare? Non l'ho mai sentito! Per tutte le stelle del cielo chi è? Mi fascerai il segno e mi comprerai una parrucca da ragazzo! Si comincia! Siamo a Verona! Grazie, mia signora! Mia signora? Ecco, è l'Oriente e Giulietta è il sole! Mi ha resa immortale! Io non ti lascerò mai!